La mia anima in quel tuo spazio si freddo Inizia a tutti i problemi si serve per te La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo La mia anima in quel tuo spazio si freddo